Ciao a tutti e ben ritrovati sul canale. Se siete appassionati di orologi come me e volete vedere l'unboxing di modelli alla moda e pregiati, iscrivetevi ed attivate le notifiche per essere sempre aggiornati sull'uscita di nuovi video. Oggi vi mostro l'unboxing di questo bellissimo modello della Tissot interamente in titanio. La confezione è la classica che viene utilizzata dalla casa di orologi svizzeri negli ultimi anni. Aprendola possiamo apprezzare da subito la raffinatezza e la bellezza dell'orologio. Mettiamolo un attimo da parte e guardiamo cosa c'è dentro alla scatola. Ai due lati troviamo rispettivamente il manuale di istruzioni, una piccola guida e il certificato di garanzia emesso dal negozio. In un compartimento sotto la confezione, invece, è presente un libretto con la breve storia romanzata di Tissot e un catalogo con altri modelli di orologi del brand svizzero che trovate ora in commercio. Tornando all'orologio appena aperto, vediamo che c'è stata una grande cura per i dettagli nell'assemblare questo pezzo. Il quadrante blu spicca nel grigio naturale della cassa e del cinturino in titanio. Infatti, proprio perché è interamente realizzato in titanio, l'orologio pesa solo 80 grammi ed è molto resistente. Il vetro è in cristallo di zaffiro antigraffio e la cassa ha un diametro di 39 mm. Con spessore 9. Il movimento è chiaramente svizzero, al quarzo. È impermeabile fino a 100 metri e ha anche il datario all'interno del quadrante. Come vedete, il cinturino ha una chiusura standard con pulsanti. Al polso si indossa molto bene, grazie anche al fatto che pesa poco. È un orologio classico e da indossare di frequente, adatto ad ogni occasione. Il suo aspetto essenziale simboleggia il lusso, la qualità e lo stile classico ed è l'orologio più bello secondo me di cui ho fatto l'unboxing.